Soprattutto siamo felicissimi ed onoratissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Soprattutto siamo felicissimi di presentarvi la prima edizione del PDM Day. Grazie a tutti. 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 Grazie.